Caro il tempo, soprattutto quello andato. Possa il tempo curare le ferite, possa rendere questa vita più mite, possa il sole scaldare un cuore che solo del buio ormai sente l'odore. Sul fondo è arrivato giù impicchiata, voleva una reazione, ma è mancata. Conta i pezzi di ciò che rimane, hai ottenuto ciò che volevi, mondo infame. La fiducia non l'ha persa, ma l'ha uccisa. Dopo che, guardandolo, si è riempita di risa. Delle persone a cui ha aperto la sua vita, sperava una almeno, non vederla sparita. Deluso tanto fino al pensare che sia lui a non farsi amare. Come un albero malato a cui cadono le foglie del passato. Si rimette in piedi barcollando, è solo rabbia che lo sta animando. Nello sguardo ora nuova coscienza, nonostante di luce vi sia carenza, sul fondo è arrivato giù impicchiata, la sua anima è ormai macchiata, distrutta, odiata e lacerata, la tempesta non è mai passata. Se non è amico almeno alleato, caro il tempo, soprattutto quello andato, al suo passaggio spera si cancelli, la sua anima ormai in brandelli.